In giro In giro In giro In giro Palestra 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 Matita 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 Costa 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 Parimento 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 Immagine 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 Speranza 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 Lieto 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 Porto In giro Pansy Blizzaye MARTINOM «cierge» L excitavo Anni Lieto Costa Pavimento Pavimento Immagine Speranza Speranza Dare Dare Lieto Lieto Palcoscenico Palcoscenico Punto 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 Fermare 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 Ventoso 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 Insegnare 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 Malato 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 Mano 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 Assente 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 Colla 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 Asciutto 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 Grigio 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 Punto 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 Fermare Seminare fermare Ventoso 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 Insegnare Ventoso Insegnare Malato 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 mano mano assente assente colla colla asciutto asciutto grigio grigio pompiere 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 maiale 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 pranzo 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 raccontare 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 volpe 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 spingere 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 imparare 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 solo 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 dentista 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 Paura. Pompiere. Pompiere. Maiale. Maiale. Pranzo. Pranzo. Raccontare. Raccontare. Volpe. Volpe. Spingere. Spingere. Imparare. Imparare. Solo. Solo. Dentista. Dentista. Paura. Paura. Colore. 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 Piangere. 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 Coraggioso. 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 Figlio. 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 Piccolo. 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 Punto. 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 piatto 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 aula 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 cura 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 penne penne pelle pelle colore colore piangere piangere coraggioso coraggioso figlio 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 piccolo piccolo punto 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 piatto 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 cuore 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 forest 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 porta vedere vedere adesso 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 piede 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 mossa mossa pieno pieno preoccupazione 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 leggere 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 contanti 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 foresta foresta porta porta mossa vedere vedere bene adesso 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 piede piede mossa mossa pieno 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 preoccupazione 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 costoso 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 squalo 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 corpo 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 zio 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 Gesso Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Indietro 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 Prima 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 Ridere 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 Pollo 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 Costoso Costoso Squalo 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 Corpo Corpo Zio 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 Gesso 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 Tutti e due ời Tutti e due Ho vertedore Chiacchiamo Tutti e due indietro pollo pollo saltare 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 maiale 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 giallo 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 molto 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 dado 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 triste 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 selvaggio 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 stomaco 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 Invitare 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 Coltello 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 Saltare Saltare Maiale Maiale Giallo Giallo Molto Molto Dado Triste Triste Selvaggio Selvaggio Stomaco Stomaco Invitare Invitare Coltello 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 Guidare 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 Occhio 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 Verde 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 Genitori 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 Ascolta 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 Spazzola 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 Spalla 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 Pantaloni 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 Forbici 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 Delfino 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 Occhio Occhio Verde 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 Genitori Genitori Tornati Ascolta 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 Ander Con槌 Ascolta Pantaloni Forbici Forbici Delfino Delfino Marrone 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 Arrivo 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 Righello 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 Osso Osso Pensare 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 Crescere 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 Ottenere Ottenere Marmellata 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 correre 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 arrendere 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 Rendere. Marrone. Marrone. Arrivo. Arrivo. Righello. Righello. Osso. Osso. Pensare. Pensare. Crescere. Crescere. Ottenere. Ottenere. Marmellata. Marmellata. Correre. Correre. Arrendere. Rendere. Rendere. Gioia. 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 Calcio. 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 Gioia. Pazzo. Crescendo. Crescendo. Pazzo. pazzo vivere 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 vittoria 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 cravatta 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 trova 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 camicia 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 naso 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 gioia gioia calcio calcio gonna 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 pazzo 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 vivere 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 vittoria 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 cravatta non camicia Camicia Naso Naso Pregare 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 Figlia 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 Dente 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 Caccia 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 Fiore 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 Facile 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 Giovene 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 Coniglio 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 Modificare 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 Pregare Pregare Figlie Figlie Dente Dente Caccia Caccia Fiore Facile Giovane Coniglio Coniglio Visita Visita Modificare Modificare Ufficiale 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 Camminare Camminare Brutto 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 Giocare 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 Torre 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 Brutto Brutto Rispost Brutto Brutto carve Brutto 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 Cane Volare Odiare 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 Bollire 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 Ufficiale Ufficiale Camminare Camminare Brutto Brutto Giocare Giocare Torre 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 Risposta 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 Volare Volare Odiare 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 Notare Notare Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Riso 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 Lezione Arrabbiato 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 seis Verdura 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 sedia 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 godere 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 aquila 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 caldo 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 notare il giro il giro riso lezione lezione arrabbiato arrabbiato verdura verdura sedia sedia godere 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 aquila aquila caldo caldo pepe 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 avere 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 scrivani a scrivani a scrivani a scrivani a mangiare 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 restare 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 Inviare. Conoscere. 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 Tartaruga. Tritare. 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 Sedersi. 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 Pepe. Pepe. Avere. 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 Scrivania. Scrivania. Mangiare. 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 Restare. Restare. Inviare. Conoscere. Inviare. Conoscere. Conoscere. Tartaruga. Tartaruga. Tritare. Tritare. Sedersi. Sedersi. Zanziara. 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 Madre. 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 Made. Madre. Male. male viso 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 zia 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 a buon mercato basso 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 lode lode parlare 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 zanziara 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 autunno autunno madre madre male male viso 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 zia zia a buon mercato basso a buon mercato basso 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 nero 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 nonna nonna infornare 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 romanzo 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 zio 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 Piede, dito del piede, dito del piede, dito del piede, studia, studia, studia. Scusa, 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 bisogno, bisogno, bisogno. Nero, nero, nonna, nonna. Infornare, infornare. Romanzo, romanzo. Viola, viola. Finire, finire. Dito del piede, dito del piede. Studia, studia, scusa, scusa, bisogno, bisogno. Affamato. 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 Presente. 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 Perciò. Andere. Ancora. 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 Parte inferiore. Orecchio. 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 Volere. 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 Capire. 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 Dito. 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 Pesce. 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 Partire. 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 Affamato. Pesce. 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 Ancora Ancora Parte inferiore Parte inferiore Orecchio Orecchio Volere Volere Capire Capire Dito Dito Pesce Partire Partire Rana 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Pulito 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 Bagnato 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 Grazie. Guardia. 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 Bocca. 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 Dire. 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 Infermiera. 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 Sorriso. Sorridere. Pulito. Pulito. Infermiera. Bagno. Infermiera. Grazie Guardia Guardia Bocca Bocca Dire Dire Infermiera Riposo Collo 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 Abiti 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 Danza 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 Orgoglio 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 Segreto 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 Acqua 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 Insegnante Insegnante Provare Insegnante Provare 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 Cena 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 Orgoglio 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 Contro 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 Morire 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 Lavoro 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 Giardino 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 corto cucina aspero terquino libro libro contro contro morire morire lavoro lavoro giardino corto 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 cucina cucina aspero aspero tacchino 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 libro libro tirare tirare di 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 viaggio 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 nuvoloso esame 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 indossare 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 chiaro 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 capo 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 menzogna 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 poliziotto poliziotto turno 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 di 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 via viaggio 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 nuvoloso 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 esame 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 indossare indossare chiaro chiaro capo capo menzogna menzogna poliziotto turno venire venire patata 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 ginocchio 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 unela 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 patata patata interiore Passo. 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 Guarda. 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 Fumo. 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 Hanedra. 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 Leone. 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 Posta. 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 Patata. Patata. Ginocchio. Ginocchio. Passo. Mela. Mela. Passo. Passo. Guarda. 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 Fumo. Fumo. Hanedra. Hanedra. Leone. Leone. Posta. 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 Animale. Scrivi. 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 Madro. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dolce. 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 Cantare. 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 Catturare. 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 Ciotola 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 Enorme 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 Attraverso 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 Animale Animale Scrivi Scrivi Magro Magro Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dolce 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 Cantare Cantare Catturare Catturare Ciotola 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 Enorme Enorme Attraverso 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 Freddo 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 Nonno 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 Amore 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 stivali spiacente spiacente giacca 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 friggere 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 pasto pasto freddo aspettare aspettare nonno nonno amore amore vivo vivo stivali spiacente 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 giacca giacca friggere friggere dipingere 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 sognare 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 femmina semmina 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 pagare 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 spios spiosare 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 as a perdere perdere rompere ponte riempire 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 dipingere dipingere sognare sognare femmina pagare pagare mucca mucca sposare sposare perdere perdere rompere rompere ponte ponte riempire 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 chiedere chiedere appena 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 riempire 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 Uccidere Uccidere Serpente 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 Conservare Chiedere Appena Povero Interruttore Alto Alto Grande Grande Seguire Seguire Uccidere Uccidere Serpente Serpente Sandwich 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 Bomba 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 Trigione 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 Farfalla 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 Alluno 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 Presto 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 Padre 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 Sporco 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 Piace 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 Gatto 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 Sandwich Sandwich Bomba Bomba Trigione Trigione Farfalla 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 Alluno Alluno Presto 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 Padre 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 Sporco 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 Piace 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 Gatto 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 Gamba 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 Colpire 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 Zucchero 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 Scarpe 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 Braccio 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 Fresco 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 Caramella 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 Squillare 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 Forchetta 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 Cibo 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 Gamba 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 Colpire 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 Zucchero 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 Cibo Scarpe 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 Braccio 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 Fresco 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 Caramella Caramella Squillare Squillare Forchetta Forchetta Cibo Pollice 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 Uovo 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 Dopo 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 Destra Destra Formica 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 Difficile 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 contare vecchio vecchio abbaiare abbaiare cavallo cavallo pollice pollice uovo dopo dopo destra formica formica difficile difficile contare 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 vecchio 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 abbaiare abbaiare cavallo cavallo astuccio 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 topo bella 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 bicicletta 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 gomito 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 mettere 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 nipote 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 orso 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 cucinare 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 astuccio astuccio topo topo bella bella bicicletta bicicletta gomito gu dire come dice gomme gomito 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 Orso. Capra. Capra. Cucinare. Cucinare. Tesoro. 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 Lento. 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 Bere. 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 Medico. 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 Memoria. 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 Arretrato. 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 Trasportare. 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 Tempo. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Su. su disegnare disegnare tesoro lento bere medico memoria arretrato trasportare tempo meteorologico tempo meteorologico su disegnare disegnare barbiere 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 sangue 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 passaggio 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 cappello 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 umano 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 valle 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 amaro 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito veloce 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 presto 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 barbiere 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 sangue sangue passaggio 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 cappello cappello umano carri umano umano valle valle umano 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 veloce presto vendere vendere pane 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 nel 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 bene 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 dormire coppia sopra sopra votazione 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 forte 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi vendere vendere bene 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 dormire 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 coppia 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 aiuto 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 amico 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 fabbrica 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 debole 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 Blu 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 Manzo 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 Moneta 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 Uso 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 Dietro a Dietro a Prendere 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 Aiuto Amico Aiuto Amico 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 Fabbrica Fabbrica Amico Debole Amico Moneta. Uso. Uso. Dietro a. Dietro a. Prendere. Prendere. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Lungo. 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 Lungo, calzini, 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 muscolo, muscolo, muscolo. Muscolo, muscolo, insieme, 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 insieme. Serratura Tenere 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Pallavolo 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 Raccogliere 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Lungo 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 Calzini Calzini Muscolo Muscolo Insieme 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 Serratura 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 Tenere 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 Prima colazione Prima colazione Pallavolo Pallavolo Raccogliere Raccogliere Soffio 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 Taglio Taglio Giù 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 Grido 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 Buco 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 Di spessore Acquistare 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 Borsa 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 Messaggio Messaggio Soffio Soffio Taglio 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 Grido Buco Buco Dispessore Dispessore Acquistare Acquistare Borsa Borsa Messaggio Messaggio Famiglia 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 Mostrare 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 Fortuna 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 Programma L'arte Latte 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 Il Petto Il petto Il petto Il petto Aereo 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 Orologio Orologio Aspetato Acquisito Programma Latte Il tetto Aereo Orologio Chiamata Chiamata Assetato Assetato Aereo Aereo Santiago